Ti vedo negli occhi mentre piove, cambiano colore come i gatti quando si innamorano della luce della luna, vorrei fossero per me le occhiate che spedisci, oltre il perimetro lilla, oltre il tempio d'oro di ogni tuo silenzio. Tu non sai di preciso se essere un clown o un'altra fotocopia di tutti i tuoi assiomi, io non ti aspetto più, i fiumi fluiscono a valle, gonfi di pietre e alberi, ora che chiudi il sipario, rintocchi di campane. Sai, cuore, non hai saputo capirmi meglio, per paura, hai preferito tu nel ghiaccio, piano uccidermi, pianissimo. Quei fuochi artificiali profumavano di promesse, vanno goduti sempre per quanto essi siano belli, belli, ma artificiali, appunto. Poi, quando il buio freddo garnisce ogni piega, fino a inclinare il respiro, è salubre sapersemi andare. Io sto bene, seduta così, fuori dall'arredamento, assettico di specchi. Non sono un soprammobile, sono l'aria libera, fresca, che ti imbarazza tanto. Caro padrone del labirinto, sappi che ti auguro davvero, ti diranno soltanto sì. Che gradevole utopia. Che regionale ti. Da-fi da, devi. Ciao